Meno lunga tieni, chiude, taglia poco, occhio in uscita. In sinistra 4 taglia, in destra 4 più taglia, corta. In anticipa sinistra 3 più lunga, tieni, occhio interno. Per destra 2, subivio sale, sporca. Per destra 4 meno, sconnesso, taglia, 40. Sinistra 4 meno meno, corta, tieni. In destra 3 più più taglia, 30. Sinistra 3, 40. Destra 3 meno meno, sento. Alla casa sinistra 3, corta taglia. Per sinistra 5, corta, tieni. In destra 4 meno meno, in sinistra 4 meno, in destra 3 più più corta. In sinistra 4 taglia, 50 allo specchio, destra 3 meno, taglia dopo. 40, destra 5, tieni molto. In sinistra 4, e attenzione subito, sinistra 4 meno meno, chiude poco. Così mi piaci. 30, destra 5, corta, occhio interno. In sinistra 4 meno meno, corta. Per destra 4, corta, salta, taglia. 30, sinistra 5, corta. E sinistra 4 meno meno, corta, taglia. E sinistra 5, tieni. 5, tieni. In destra 4 meno, tieni. In sinistra 4, corta. Per destra 4 meno meno, lunga taglia. In sinistra 4, lunga, tieni, frena, salta. In destra 2 più, tieni, sacrifica sporca. In sinistra 3 meno. Per destra 3, scivola. In sinistra 3. Per destra 2 meno. 40. Sinistra 4 meno meno, frena, tieni. Taglia. In destra 2 meno meno, corta, sacrifica, secca, brutta. In sinistra 2 più, apre, anticipa. 10. E ritarda, chiude 2, occhio interno. 20. Destra 2. 30. Ritarda sinistra 2 meno. Per destra 4 più, lunga, tieni. In destra 4, corta, occhio interno, tieni. In sinistra 4 meno, chiude 3. Per destra 4, corta. E destra 4, corta. E destra 3, corta. 70. 90. Sinistra 4 meno meno, lunga, tieni, molto. In destra 4 meno meno, taglia. In sinistra 3 più, taglia, apre. 3 più, taglia, apre. In destra 5, corta. E sinistra 5, corta, frena, tieni. In destra 2 più, taglia. E destra 4 meno, corta, taglia. Per sinistra 3 più. E sinistra 2 più. 40. Sinistra 5, corta, tieni, salta. In destra 3, vai. 40. 30. Destra 3 meno. 30. Sinistra 3 meno meno, apre 4. In destra 3 meno meno, tieni. In sinistra 3 meno, tieni. In sinistra 3 meno, tieni. In destra 4, corta, vai. In destra 5, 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 corta, vai. Hai tolto tutto alla fine, visto? Anzi, a rustigazzo in alto, eri un secondo sopra prima. Quando ho visto che ti ho detto, figa, così mi piaci, era un'altra guida. Dio. Abbassare se si sporca di più, vuol dire che non vai all'inizio, eh? Eh, ho capito. 12, 14, Comini. Eh, 73, lui, eh? Sì, eh? Eh, sì. Ma... Sì, sì, per gli altri, 11,27, 11,8. C'è qualcosa che non va. Eh, ascolta, Pisto. Cosa? Cosa, ma sono esatti i tempi, né? Giusto questo, eh? Sì. Quello che ha dato il primo... 11,4, Pisto, noi. Dai. Torniamoci i cazzo di caschi, porca troia. Cosa ha fatto? Non lo so.